Gentili telespettatori, buonasera e ben ritrovati itinerari turistici. Tra il Brenta e il Sile c'è un fazzoletto di terra solcato da fiumi e torrenti, fossi e canali, punteggiato da campanili. È la terra del Campo Sampierese, nello specifico Valle Agredo. Più che un marchio, una scommessa per il futuro e una scommessa per il turismo. Oggi sono a Villanova di Campo Sampiero per portarvi a conoscere tutte le sue belle peculiarità e in primis il nostro sindaco Cristian Bottaro. Buongiorno sindaco! Ciao Ida, benvenuta a te e ai nostri amici telespettatori. Grazie mille. Sono felicissima di essere qua in questo bel paese di 6.000 abitanti, Villanova di Campo Sampiero, un paese che ha una sua storia, una storia millenaria. La vogliamo raccontare ai nostri telespettatori? Allora, il comune di Villanova nasce nel 1810 e ha ancora ben connotato nel proprio territorio i tratti del Graticolato Romano, un'organizzazione viaria che risale proprio dall'epoca di Roma. E la cosa veramente che ci contraddistingue è la bellezza di alcune meraviglie presenti nel nostro territorio che invito veramente tutti a venire visitare. Sindaco, vogliamo far notare ai nostri telespettatori i chilometri, siamo vicinissimi a delle città strategiche. Siamo proprio baricentrici, siamo circa poco più di 10 km da Padova, a poco più di 20 km da Venezia, siamo 30 km da Treviso. Il suo sindaco è un territorio che nasce agricolo ma che negli anni ha la fortuna di trasformarsi. Assolutamente sì, siamo nell'Alta Padovana, un territorio che si contraddistingue proprio dall'impresa, dalle aziende. Noi fin dal secondo dopoguerra avevamo un'economia prevalentemente totalmente agricola che però negli anni 70 ha saputo trasformarsi, ha saputo rigenerarsi, trasformando molti granai in capannoni che adesso ospitano aziende davvero di eccellenza. Ci sono dei luoghi circondati da un alone di magia e ti accorgi di far parte di qualcosa di antico e di mutante. Uno di questi luoghi è la Pieve di San Prosdocimo. Sindaco, la Pieve di San Prosdocimo, veramente un luogo carico di magia e di mistero. Certo, e di molta storia e tradizione, e voglio presentarti un personaggio storico del comune di Villanova davvero molto speciale. Permettetemi di presentarvi il sindaco Giovanni Tommasoni, sindaco di fine 1800, che si è contraddistinto per una grande lungimiranza politico-amministrativa e anche per una grande solidarietà e un senso di appartenenza a una comunità importante. Parliamo di cultura, parliamo di arte. Non posso non presentarvi il mio assessore alla cultura, Sara Gaiani, che invito a raggiungerci. Ciao Sara, buongiorno, benvenuta. Sara, un legame importante che lega il paese di Villanova a questo posto, la fede. Esatto Ida, siamo nell'antica Pieve di San Prosdocimo, recentemente restaurata e visitabile dal 2018 ed è proprio una delle meraviglie del nostro territorio che coniuga le due cose più importanti per i nostri concittadini, la bellezza e la fede. Sara, forte la presenza di elementi risalenti all'età preromanica qui in questa zona. Esatto, questa è una pieve di età preromanica e appunto ci leghiamo anche al territorio e al primo secolo a.C. con il nostro agrocenturiato che riporta ancora appunto il graticolato con i cardi e i decumani ancora ben visibili e conservati. Ma ora entriamo nel vivo e soprattutto nei misteri di questa antica pieve. La Pieve ha questo nome proprio perché ha al suo interno il fonte battesimale. Dovete pensare che è ancora conservato, potete venirlo a visitare e ben 6 territori circostanti dovevano accorrere presso la nostra antica Pieve per poter battezzare i propri fedeli, quindi ritorna il connubio tra fede e bellezze. Questo però ve lo potrà spiegare meglio una nostra ospite che ci introdurrà nei tesori di questo gioiello del nostro territorio e vi presento la nostra storica dell'arte Alessandra Cusinato. Andiamo a conoscerla. Questo fonte battesimale, probabilmente del 1600, è interessante perché se voi andate adesso a un battesimo non vedete nessuno
usare un fonte del genere, ma in antico c'era un fonte enorme e sempre più grande ancora in antico, perché le persone erano battezzate e pensate per immersione, cioè tutto il corpo andava Esattamente come succedeva nel Giordano. Siamo in un'antica pieve, ma qui sono state ritrovate delle fondamenta di una chiesa ancora più antica. Qui siamo davanti a un magnifico gioiello. Pensate che queste fondamenta risalgono a forse la più antica chiesa in tutta la provincia di Padova, o comunque una delle più antiche. Sicuramente è stata costruita prima del 1000 o addirittura in epoca pre-longobarda. Sono rimaste le absidi. Abbiamo alle nostre spalle un'opera importante, Alessandra. Certo. La piccola chiesa che avete visto in età romanica diventa troppo piccola e viene costruita un'altra chiesa importante. E grazie alla crescita di fedeli di nuovi altari viene chiamato un pittore, Previtali, allievo di Giovanni Bellini, che lascia un'opera rilevante oggi per motivi di conservazione al Museo Diocesano di Padova. Quindi, Alessandra, la chiesa che noi vediamo adesso con questi meravigliosi stucchi non è la chiesa romanica. No, certo, è una chiesa che è stata ingrandita nel 500 e poi di nuovo nel 700 e oggi, appena fresca di restauro del 2018, potete ammirarla nella tutta la sua bellezza. Anche qui, naturalmente, come in ogni chiesa, non può mancare il mistero, che poi tanto mistero non è, vero Alessandra? Perché qui durante gli scavi sono state rinvenute delle vere e proprie tombe. Sotto tutto il pavimento della chiesa sono state rinvenute tombe antiche di personaggi importanti. Uno dei più famosi è Guglielmo III, un condottiero di Campo San Piero. Vi voglio presentare il giovane parroco della pieve di San Prosdocimo, qui da appena 6 mesi, Don Luca. Buonasera, Don Luca. Buonasera. Come si sente un parroco in una pieve così bella, così importante, appena restaurata e quindi riaperta ai fedeli? In effetti io sono qui da pochissimo, da 6 mesi, e però arrivare qui e trovare una pieve del genere è stato veramente un bel regalo e anche proprio un saluto di benvenuto veramente eccezionale. La chiesa normale, per esempio questa di Villanova, certo è molto ampia, raccoglie tanti fedeli, però qui c'è tanto vissuto di storia. Ho presente delle famiglie che chiedono il battesimo qui per i loro figli, persone che sono anche più giovani di me, certo, e vogliono proprio venire qui e non tanto in chiesa grande, certo, proprio perché c'è un deposito di fede bello. Diciamo che c'è un'energia profonda e antica che richiama ancora molti fedeli. Non può mancare, come in ogni puntata, l'attenzione alla cucina veneta, ai prodotti tipici del posto, ai segreti dei tempi andati. Con il marchio Sensi, fiore all'occhiello, questo tipo di liquore, Giada. Sì, allora noi produciamo anche limoncello, liquirizia e arancio. Non solo liquori, ma anche le marmellate, le genuine marmellate. Allora in questo momento abbiamo l'arancio, perché arrivando dall'inverno comunque abbiamo usato le stesse arance che usiamo per il limoncello, poi le utilizziamo per fare anche la marmellata, e la confettura di frutti rossi. Dolci fatti in casa. Sì. Eccoli qua. Ma non solo, non può mancare in un ristorante veneto la pasta fatta in casa, la pasta veneta. Esattamente. E noi abbiamo deciso, aprendo questo ristorante, di sì essere molto legati alla tradizione e quindi di farci la maggior parte dei prodotti in casa. Allora andiamo a vederli subito in tavola, questi prodotti. Certo. Andiamo. Ci si siede a tavola e ci si sente come a casa. È vero, Ivan? Certamente. Il nostro cuoco, buonasera. Buonasera. Cosa ci hai preparato questa sera? Ti ho preparato alcuni esempi di quella che è la cucina tipica veneta, però naturalmente portata magari alle cotture moderne o ai giorni nostri. Siamo partiti da un piccolo antipastino, fiori di zucca, adesso è una stagione, noi li abbiamo riempiti con della ricotta di capra e passati al forno. Una altra rivisitazione che è la sarda in saor. Assolutamente un piatto tipico della zona. Eccolo qui. Aperte, panate, e le facciamo al momento. Fritte, abbinate a una cipolla rossa, sì, cotta in agrodolce.
Passiamo ai primi. I primi Cosa abbiamo si mangia fatto di primo? un esempio di gnocchi. Gnocchi che Di fate patate, facciamo rigorosamente noi. Più l'abbiamo abbinato non a un ragù classico, ma a un ragù di faraona. La faraona la passiamo prima alla griglia, in modo che prenda tutti gli sapori e gli odori della griglia vera, poi va terminata a bassa temperatura in forno. Passiamo a un'altra rivisitazione molto classica, che è il baccalà alla vicentina, cotto in modo moderno, con l'utilizzo di pochissimo olio, quale abbiamo abbinato agli asparagi, che adesso è la stagione. E per finire con questo piatto si possono riscoprire i piaceri delle tavole dei nostri nonni, vero Ivan? Assolutamente sì, stiamo parlando di una coscia d'oca, in questo caso è un piatto tipico veneto, è prettamente invernale, però noi lo teniamo per tutto l'anno. E a tal proposito, Ivan, bisogna far presente ai nostri telespettatori che c'è un proverbio anche su questo piatto. Assolutamente sì, il proverbio è: chi non mangia l'oca a San Martì per tutto l'anno non beccati il becco di un quattrin. È Quindi, così, vero? Certamente. Allora noi il quattrin lo prendiamo qua, perché ce lo mangiamo tutto l'anno. Abbiamo passato davvero una bella giornata, ci siamo divertiti, abbiamo visitato molti luoghi di interesse di Villanova di Campo San Piero, ci siamo fermati qui a cena al ristorante Sensi, abbiamo consigliato bene i nostri telespettatori. Cos'altro ci manca? Abbiamo tantissime altre cose da mostrare ai nostri telespettatori, anche a te naturalmente, tantissime cose belle ma anche tantissime cose buone. Allora ci diamo appuntamento per la seconda puntata? Diamo appuntamento ai nostri telespettatori alla seconda puntata a Villanova di Campo San Piero. Alla prossima! Arrivederci!